Siamo sulla costa sud-occidentale della Sicilia, in un angolo di terra incontaminato e bellissimo, scenario di una biodiversità preziosa. In questo territorio unico, spazzato dalle brezze marine e illuminato da una luce intensa, si estendono colline coperte di vigneti che degradano sul mare. Qui esiste una comunità di 2000 viticoltori, ognuno dei quali coltiva il proprio vigneto con estrema cura e dedizione. Come tanti piccoli tasselli di un unico mosaico, i piccoli viticoltori di Sette Soli danno vita insieme a un grande vigneto di 6.000 ettari. Diverse esposizioni, molteplici microclimi e un'eterogenea varietà di suoli permettono la coltivazione di 27 cultivar differenti. La più grande varietà di uve in Sicilia. Il senso di appartenenza, il rispetto per la terra e per il lavoro sono i valori che animano la comunità di Sette Soli. Uno stile di vita genuino e autentico, un sentiero tra le generazioni. Tutto questo è Cantine Sette Soli. Un motore di sviluppo economico e sociale della propria terra. La continua ricerca dell'innovazione, le collaborazioni con le eccellenze accademiche, l'energia pulita dai pannelli solari sono elementi di un'azienda globale che ha radici ben salde nel territorio, ma una visione internazionale. I suoi marchi, Sette Soli e Mandra Rossa, sono apprezzati dai consumatori di tutto il mondo. È con questo spirito che Cantine Sette Soli si impegna giorno dopo giorno a realizzare un progetto di sostenibilità di un intero territorio e a realizzare un vino la cui eccellenza è certificata da decenni. Cantine Sette Soli, piccoli viticoltori di un grande vigneto.